Chiudete i gaffi e controvelaci! Su, salve! Così tace è caduto. Cristo. Era circondato. Non potevo salvarlo. Che il diavolo lo porti? Era un eroe col cuore diviso. È difficile abbandonare la vita di sempre. Già. Quell'idiota di mio padre diceva sempre che si sarebbe comprato una nave. Avrò la patente da corsaro, Charlie. Il tuo vecchio sarà un capitano. È focato nel whisky prima ancora di salpare. Senti, Ken. Ho riflettuto su quel tuo piano. Questo osservatorio, come sappiamo che esiste. Cerchiamo una nave che si chiama Princess. A bordo c'è uno schiavista, Roberts. Lui ci guiderà. Gli schiavisti lavorano per la Royal African Company. Cerchiamo una loro nave e facciamo qualche domanda. Qual è la rotta, capitano? Cerchiamo una nave di schiavi. E chi lavora per la Royal African Company. Non vorrai praticare esseri umani. No, Cristo, ah! Sai che non lo farei male. Ci servono informazioni. Dobbiamo scoprire dove attracca la Princess Quanta Schiave. La Princess? Una nave di schiavi? Già, la Vanera mi ha detto che il saggio dovrebbe trovarsi a bordo dell'aria. Credo che siamo in sitano. Raine ha appena affondato un mercantile. Carnazzina! Quell'animale non saprà proprio tenersi a freddo. Una magattera, là! Vedo carne fresca in attesa di arpioni. Stiamo avvicinando, Pichinante. Vi bordo, capitano! Non fracò ancora vivo! Prezzetevi forte! C'è carne fresca! Aspetta solo un arpione! Non vorrai affrontare la nave, Kennedy. Ci sono centinaia di innocenti a bordo. Lo so, lo so. Edward! C'è zuppa di pesce da catturare! Fuoco! Andiamo, Pichinante. Guardatevi schiavi, corre! Valedetto! Ora ci avviciniamo! Siamo pronti! Fuoco! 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 Non ci siamo! Siamo pronti! Fuoco! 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 Fuoco in arrivo! Fuoco! Fuoco! Siamo in salto. Fuoco in arrivo. Fuoco! Si avviciniamo. Fuoco! Fuoco! Mancato, dannazione! Salite sugli alberi, luvacchi! Pronti al fuoco! Demognata, capitano! La nave di schiavi! Ora vi avviciniamo. Fuoco! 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 Dannato, capitano Pei. Sta sparando tutto ciò che ha. Fuoco! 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 E avviciniamo! Salite a bordo, gente! All'aspetta! È fatta! Andiamo! Insegui quei grava statica! Ucciderò chi che ha fondato la nave! Dai, Dano. Ricorda cosa c'è. Dano, alla larga dal forte! Non i colpiscono lontano! Pronti al fuoco! Lasciate solo i trevi! Tenetevi forte! Fuoco! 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 Andiamo pronti! Fuoco! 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 Fuoco, nemico! Fuoco! Fuoco! Fuoco d'arrivo! Fuoco! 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 Fuoco nemico! Fuoco! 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 Fuoco in arrivo! Lasciate i calci! Non reggeremo un altro colpo! Ormai è nostra! Trova il capitano! Venite qui, Panigone! Che è un branco di cari! Spade e pistole sono più efficaci di un po' di spurt, vedi? Io ho abbastanza di tutto questo! Trova il capitano! Lo ha incontrato! Lo ha incontrato! Lo ha incontrato! Ho! Lo ha incontrato! Ho! Lo ha incontrato! Lo ha incontrato! Lo ha incontrato! Ho! Lo ha incontrato! What? 둘 Lo ha incontrato! Facciamo vela. Avete fatto a pezzi le mie vele, maledetti scimmioni. Voglio un rimborso. Accidenti, vieni! Oh, Charles, tu sì che sei un vero demono. Non ci provare, Jack. Oh, ma è il mio dovere, Charles. Amici? Visto? Io e i ragazzi abbiamo ottenuto consiglio mentre voi perdevate tempo con quelli. E, beh, si è deciso che io sono un capitano migliore di voi. Ti taglierò le palle, traditore! Questo qui potrei venderlo bene a Kingston. Ma quanto a voi due bubriacuni, non correremo rischi. Te ne pentirai, Rakama. Non riesco a immaginare come. Legateli! E poi giù. Ti ammazzo, Jack Rakam! Ti squarto, ti strappo le budella e ti faccio un cazzo di liuto! Piantala di gridare così, Vain! Tanto non serve a niente! Bene, bene. Il grande Edward Kenway ha parlato. E dici, capitano, cosa pensi di fare? Sentiamo il genio come pensa di navigare senza vele né timone. Chiudi il becco!